Se ti hanno detto che non hai più osso e devi rimettere i denti fissi su impianti dentali, non preoccuparti. Esiste ancora una possibilità e lo stai per scoprire in questo video. Hai perso tutti i denti a causa della parodontite, di un grave incidente o impianti dentali inseriti male. E vorresti tornare a sorridere grazie a dei nuovi ed iperrealistici denti fissi? Sono il dottor Corrado Palmas e negli ultimi 10 anni io e la mia equipe di esperti in riabilitazioni estreme della bocca abbiamo donato un nuovo sorriso a oltre 8.500 persone. Grazie al sistema Bocca Bionica in Moldavia e Romania. Se vuoi capire una volta per tutte come poter tornare a sorridere, a prescindere dalla gravità della tua situazione attuale, e vuoi tenerti sempre aggiornato riguardo i pericoli e gli inganni che nasconde il settore odontoiatrico all'estero? Iscriviti gratuitamente al canale e attiva la campanella delle notifiche. Se invece vuoi procedere spedito verso il tuo nuovo e fantastico sorriso, in descrizione trovi tutto ciò di cui hai bisogno. Esistono pazienti che non possono più mettere gli impianti dentali, che sono già stati da 4-5 chirurghi, anche maxillofacciali, e gli hanno detto: guarda, nel tuo caso non si può più fare nulla. Pazienti che sono costretti a stare con una dentiera in bocca, a dire il vero neanche in bocca, in tasca, perché non sta più neanche sopra con la colla, a causa della perdita eccessiva di osso. Sono pazienti che hanno davanti a sé il prospetto di una vita ormai senza più la qualità di poter mangiare come si deve, poter vivere un rapporto con un partner come si deve, o persone che addirittura gli viene impedito di poter lavorare in maniera serena a causa di questo problema che sta proprio in mezzo al viso. Sappi che oggi esiste la possibilità di andare a risolvere anche casi come questi, casi estremi, l'ultima chance. Esiste la possibilità infatti di andare, utilizzando degli impianti speciali, a rimettere i denti fissi anche in quelle condizioni apparentemente senza soluzione. Parliamo di impianti zigomatici, impianti pterigoidei, nasali, sottoperiostali, nei casi più estremi. Ogni caso è specifico, ovviamente. Abbiamo pazienti che hanno alcune zone della bocca dove non c'è più osso, pazienti dove tutte le mascelle sono senza osso. Questi sono i casi per esempio più gravi. Esistono addirittura delle anomalie genetiche, pazienti che sono nati senza i denti, che non li hanno mai avuti. Ebbene sì, abbiamo diversi casi e diverse situazioni che possono essere risolte ovviamente con soluzioni specifiche. La prima cosa da fare in questi casi è valutare il caso, quindi con una analisi digitale in genere delle basi ossee è possibile verificare quello che è lo stadio del caso e capire qual è la soluzione che meglio si abbina. Casi di riabilitazione con denti fissi in situazioni in cui non c'è più osso, pensa che negli Stati Uniti potrebbero avere anche costi superiori ai 200.000 euro. Noi abbiamo un network di cliniche a livello europeo che, ben sai, tra Moldavia e Romania ci permettono di abbattere notevolmente i costi. Ma il costo più grande delle volte non è il costo economico da affrontare per potersi permettere queste terapie. Il costo più grande delle volte è il non agire, il non avere i denti nella bocca per i prossimi 30 anni. Significa dire di no magari a qualcuno, dire di no a un'opportunità lavorativa e anche alla propria autostima. Recuperare e riabilitarsi alla vita, questo è l'obiettivo di quello che si fa quando si rimettono i denti a pazienti che non hanno più osso, che avevano delle situazioni molto complicate. Il vantaggio reale quindi non è solo quello economico, ma è il vantaggio emozionale, il vantaggio a livello familiare, il vantaggio a livello sociale, oltre che psicologico. In questi casi, quello che consiglio sempre, se ricevi da qualche medico la sentenza, nel tuo caso non si può fare più nulla, sappi che nella realtà si può sempre fare qualcosa. Devi solamente rivolgerti a un'equipe di esperti, specialisti in casi complessi. Ti invito a ascoltare tutte le storie di successo su YouTube
di quei pazienti a cui era stato sentenziata l'impossibilità di fare ormai qualcosa nel loro caso. Pazienti che oggi masticano, hanno una vita sociale, pazienti che hanno ricominciato a vivere a colori. Quello che ti consiglio è quindi, quando ti viene detto che nel tuo caso non c'è più osso, è di iniziare a esplorare quelle che sono le possibilità invece all'estero. Probabilmente potresti trovare, come nel nostro caso, equip in grado di risolvere anche i casi più gravi, proprio come il tuo. Se anche il tuo è uno di quei casi estremi, dove probabilmente ti è stato detto che non si può più fare nulla, ti consiglio aspetta ancora qualche secondo, perché ti sto per dire quello che è il primo passo importante da fare per ritrovare la felicità. Se vuoi ritrovare la gioia di vivere senza vergogna e goderti i tuoi cibi preferiti senza avvertire dolore, clicca il link che trovi in descrizione e scopri come puoi ottenere un nuovo, fantastico e iperrealistico sorriso grazie al sistema bocca bionica. A presto! Il primo passo è quello di creare il contatto con il nostro tutor per poter analizzare il tuo caso specifico. Infatti non possiamo sapere a priori quella che potrà essere la soluzione. Abbiamo necessità di analizzare in equip alcuni dati, come una radiografia, i desideri, gli obiettivi del paziente e magari anche passare per un digital check-up, quindi una digitalizzazione della tua bocca per raccogliere ancora più dati prima di poterti poi consigliare il percorso più corretto. Come vedi, una diagnosi corretta è già mezza terapia. La diagnosi corretta significa passare prima per un esame obiettivo, una raccolta di esami diagnostici, un'anamnesi approfondita del paziente e andare così a esplorare quelle che sono le possibilità e le opportunità anche all'estero. Quindi quello che ti consiglio è: fai il primo passo, vai nel link in descrizione, perché potrai fare oggi clic sul primo gradino che ti porterà poi in alto verso l'obiettivo della felicità. Agisci adesso, vai nel link in descrizione. Per questo video è tutto, ti aspetto nel prossimo video. Un saluto da Dr. Palmas.